gridano i girasoli al cielo acceso d'estate nostra la luce in fiamme gialle la musica del grano vicino siamo sentinelle mani di fanciulle aperte a cogliere la vita far girare il cuore dove più ci piace gridiamo nel giorno pettinati dalle cicale il nostro pensare si erge sul ronzio di api e calabroni pronti a baciare il sole riceviamo corone di giovinezza